Bonjour les élèves, me voilà. Aujourd'hui, nous allons voir e étudier le regole di pronunciazione de base du français. Quindi d'ora in poi non ci potremo più sbagliare nella pronuncia, almeno riguardo le regole che andiamo a vedere oggi. Mi raccomando. Donc, prenez votre livre à page 35. Ok, page 35. La première règle, c'est la règle du E muet, della E muta. Cioè la E finale non accentata in francese, lo sapete, tende a non essere pronunciata. C'è questo tende perché ovviamente poi abbiamo sempre delle eccezioni, ma in generale non si legge mai. Quindi si definisce E muta, E muet. In francese le lettere sono tutte maschili, le E muet. Esempi, copine, classe, camarade, sono tutte parole che finiscono con una E muta, vale a dire non si sente la E, ma si sente la lettera che viene prima. Questo è fondamentale. Si sente la lettera che precede la E muta. Allora, proviamo a fare insieme. Nous allons faire ensemble le numéro 15. Je sais que vous l'avez déjà fait, lo so che l'avete già fatto, ma si rifà insieme, vi ci concentrate, anche perché non l'abbiamo mai corretto. Ok, vous allez écouter des sons, des mots, et nous devons comprendre quel mot se termine par un E muet et quel mot se termine par des autres sons. Ok? Commençons avec le premier mot. 15. 1. Gomme. Gomme, évidemment, c'est un E muet. Perché l'ultimo suono che sentiamo è M, e quindi poi c'è la E che è muta. Ok, continuiamo. 2. Arriver. Arrivé. Non può terminare con la E muta, si sente una E accentata. Arrivé. Arrivé potrebbe essere due cose. L'infinitif del verbo arriver o le participe passé du verbe arriver. Quindi il suono finale che sentite E può essere scritto in questi due modi, ER o E accentata, ma sicuramente la E non è muta perché il suono E c'è. Encore. 3. Arrive. Arrive. Qual è l'ultimo suono? Arrive. L'ultimo suono è una V, quindi poi c'è la E muta. Terza persona, prima e terza persona del verbo arriver. 4. Présente. Présente. T, consonante, quindi poi c'è una E muta. Questa T si sente perché poi c'è la E muta, altrimenti non si sentirebbe. Présente. Encore. 5. Privé. Privé. E questo E si sente molto bene, quindi anche qui non è muta la E. Potrebbe essere in questo caso le verbe privé à l'infinitif ou le passé composé du verbe privé. Potrebbe anche essere un femminile con un'altra E, ad esempio. Si pronuncerebbe comunque privé, anche qui con arrivé. In questo caso la E che si aggiunge è muta però, quindi lo levo, se no crea confusione. Encore. 6. Salut. Salut, lo sapete tutti come si scrive salut, con una T finale, non c'è nessuna E muta. 7. Saluer. Salut e anche qui ce l'hai muta. Finisce con ER, si sente E, saluer. 8. Citer. Citer, si sente E, niente muta. Anche qui, verbo citer, citare, o il sostantivo citer, la cité, la città, diciamo, anche se cité si usa in contesti diversi di ville. Ancora, 9. Âge. âge, età, e muta, perché sentiamo la j finale, ci sarebbe anche l'accento circonflesso sulla A, ora qui non ce lo mettiamo. 10. Fille. Fille,
fille. Ultimo suono è y, quindi lei è muta. Fille. Ok, bien. Et questa è la regola del E muet. Continuons dans notre livre. Le numéro 16, vous devez vous entraîner, esercitarvi a lire, a leggere. Allora, proviamo insieme. Ingrandisco un po'. La E finale non è accentata, quindi l'ultimo suono è la M. Lam. Si sente la M. E non accentata, quindi l'ultimo suono è ancora una volta la M. Flam. Questa è accentata e quindi l'ultimo suono sarà la E accentata. Gommé. Se lei non fosse accentata sarebbe gomme. Questa E non è accentata, quindi l'ultimo suono che si sente è la T e quindi sit. Prima e terza persona del verbo citare. Je cite, il, elle, on cite. Questa E nel numero 5 non è accentata, quindi non si sente. Sentiremo l'ultimo suono che è la R. Quindi lire, leggere. Numero 6, E non è accentata, dernier son, l'ultimo suono è la D, regarde. Ok? Facciamo l'ultimo, il numero 7, poi gli altri fate da soli. E accentata, quindi l'ultimo suono è E, cité. Quindi numero 7, cité, numero 4, cite. Ok, adesso nous allons passer aux consonnes muettes, le consonanti mute. Sapete che quando una parola termina per D, P, S, T, G, Z, X, queste lettere non vengono pronunciate. In genere, forse avete imparato dalle medie la regola di deposito, ma qui vengono aggiunte anche la G, la Z e la X. Quindi, durant, non si legge durand, ma durant, perché la D finale non si sente. Salut, niente T, vous, niente S, de, niente X. Ok, facciamo insieme il numero 17. Écoute et barre les consonnes qui ne se prononcent pas. Ascolta e cancella le consonanti che non si pronunciano. Proviamo a farle insieme. Exercice 17. 1. Regard. Regard. Sentiamo, questo è ancora l'altro esercizio. Est-ce qu'on entend le D finale? No, on ne l'entend pas. Non si sente, quindi ho sbagliato. Quindi lo leviamo. Regard. Ok, encore. 2. Ouvert. Ouvert. Est-ce qu'on entend, ancora mi barra, est-ce qu'on entend le T final? Non, on ne l'entend pas. Ouvert. Niente T. Ok, continuons. 3. Compas. Compas. Le compas, il compasso. Anche qui, pas de S. Vedete, S, T, D. Non si leggono. On continue. 4. Couleur. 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 Si sente la consonante finale. Bah oui, là, vous l'entendez. E quindi, altro che cancellare tutto. Si sente tutto, ok? Questo potete continuarlo da soli. Numero 18, entraîne-toi à lire. Qui vi dovete esercitare a leggere, quindi sentite la pronuncia e ripetete. Ve le leggo io. Numero 1, avec. Numero 2, fille. Numero 3, oh, excusez-moi, livre. Numero 3, bonsoir. Numero 4, prof. Numero 5, prof. Numero 6, 32. O più velocemente 32. Quasi non si sente neanche la T di 30. Numero 7, 9. Numero 8, bonjour. Numero 9, vers. Numero 10, professeur.
Ok, maintenant, l'exercice numéro 50, excusez-moi, euh, oui, c'est notre règle, la sédille, toujours à page 35. Ok, la C con sotto questa codina è la sediglia, finalmente vedete come si scrive, sediglia. Si trova davanti alle vocali A, O, U e si pronuncia S. Perché se non ci fosse la sediglia, la C accanto alla A si leggerebbe K. Se non ci fosse la sediglia, C e O si leggerebbe CO, senza sediglia CU si leggerebbe Q. Quindi il fatto che ci sia la sediglia ci fa pronunciare la K, il suono K, in S. Quindi trasforma K in S. Français e non franquais. Garçon e non garçon. Reçu. E anche qui potete esercitarvi a leggere. Numéro 53, l'audio, les homophones. Allora, queste sono parole che si leggono allo stesso modo, anche se sono scritte in maniera diversa. Ne abbiamo tante in francese, qua ci focalizziamo su queste, che sono le prime, è la seconda e la terza persona del verbo essere e la congiunzione e si leggono tutte e tre e. Sentite. Les homophones est, et, a, a. Fa un po' ridere, ma perché si leggono tutte uguali. Ok? Vi dice non confondetele, e invece voi tendete a confonderle, giustamente, non è facile. Vi dice il libro, e sono due forme del presente del verbo être, invece e è una congiunzione, et. A e a sono due forme del presente del verbo avoir, vero? Invece la con l'accento è una preposizione semplice. Bene, adesso vi esercitate un po' a leggere e poi andate a vedere su Argo perché vi do anche un esercizietto da fare. Au revoir les élèves!